Sanremo 2023, le pagelle della prima e voti a cantanti e canzoni. È martedì 7 febbraio e finalmente è partito il Festival di Sanremo 2023, con la conduzione di Amadeus. La co-conduzione di Gianni Morandi e quella di Chiara Ferragni che sarà protagonista per la prima, e ultima, sera. È la serata in cui il pubblico ascolta le prime 14 canzoni in gara dei Big, così da farsi un'idea di quello che è il parterre di questa 73 edizione che prende il via con Anna Oxa e chiude con Mara Sattei. Il pezzo continua a non convincerci del tutto, ma come prevedevamo Anna Oxa, immobile sul palco. Col movimento delle mani e la sua voce dona un'essenza speciale. E per un attimo anche i Rai smettono di chiedersi, ma perché l'abbiamo chiamata? Riascoltandola, questa canzone di Gianmaria potrebbe pian piano crescere, soprattutto nel segmento giovane. Quello che da un po' insegue il festival. Cassa in quattro, personalità sul palco, si vede che l'ha studiata bene, e questa voce strascinata che ormai fa genere a sé. MR Rain è uno degli artisti streamatissimi ma poco conosciuti dal grande pubblico. Col suo emo rap che non snatura per questa supereroi, cantata assieme a un gruppo di bambini e questa cosa lo terrà sempre prima della mezzanotte. Insomma, se non vi siete accorti di lui prima forse non impazzirete, ma se amate il genere. Da riascoltare. Questa sera è chiaro perché Marco Mengoni è uno dei favoriti alla vittoria finale. Perché Due vite è una canzone che c'ha tutto, ritmo, melodia, voce, testo, appeal e presenza sul palco, sì. Anche la canzone. È un Mengoni all'ennesima potenza, gioca in casa con lo stadio pieno. E vince con molti gol. Un po' di emozione e qualche piccola imperfezione per Ariete, che esordisce al Festival tra i Big grazie a un percorso che negli ultimi anni l'ha portata a essere una delle giovani artiste più amate. Mare di guai è un buon pezzo che, quando Ariete si scioglierà, acquisterà ancora più spinta. Alba sale e sale e sale. Non ci schianto, ovviamente. Ultimo porta all'Ariston una canzone che mette alla prova la sua estensione vocale. Che sarebbe stata bello vederla al piano, che si candida alla vittoria all'insegna del classico. Ultimo fa ultimo, lo aspettiamo più blues. Si mettono di spalle, prima di incrociare di nuovo gli occhi come cose, con questa canzone sul dirsi addio e ritrovarsi. Anche questa volta scelgono la ballad, niente delle strutture liriche e gli incastri che li hanno caratterizzati negli anni. Ma tantissima intensità è un pezzo che cresce di ascolto in ascolto.